Max Colaiera Max Colera Colera Era italiano Ah ma era lui Dai Perché ha messo il mori No era senza mori Aveva il lenzuolo Lenzuolo Ha fatto zeroncini o sbaglio? Si zeroncini Oddio Vabbè Mannaggia Ho sentito il nominare da qualche parte Sto tipo Metto Adesso è live È live Sono incazzato Un' Росс VA Adesso è incazzato